VOX ISCHITANA PRESENTA LA MANCINETE Se dovessimo trovare qualche aggettivo per descrivere a chi non ti conosce, semmai quelli che stanno al di là della nostra isola e ci guardano dalla terraferma, chi è Bruno Mancini? Che fa? Un umano che ama la cultura e ama l'arte e che cerca in qualche modo di divulgarla in questo periodo di bassa attenzione da parte non solamente dei media ma anche delle amministrazioni, delle associazioni e di tutto un po' il gruppo che ruota intorno a questi concetti. Buonasera, sono Roberta Panizza, vicepresidente dell'Associazione DILA, fondata da Bruno Mancini e direttrice artistica dei progetti culturali che portiamo avanti da qualche anno. Oggi ci tenevo in modo particolare a salutarvi direttamente, anche se da lontano, perché da questa sera inizia un ciclo di appuntamenti piuttosto importanti sia per l'Associazione sia per la cultura ischitana, in quanto a partire da questa sera sanno rievocati importanti personaggi della cultura nazionale e internazionale che ad Ischia hanno trovato un adeguato scenario per coltivare e condividere le loro espressioni artistiche e culturali. Auguri per la performance di Ischia, da Vox Abbracciante. Migliore apertura a questi miei saluti non potevo trovare. Non ho potuto intervenire, ma il mio cuore... Miglia da Pisca. Premi al dottor De Rosso e il nodo di Stefano. Grazie, complimento. Allora, Miglia, tu parli bene italiano, quindi queste frasi che mi hanno colpito... Buonasera, per la prima voglio ringraziare Bruno Mancini e altri amici di We Noise. Salve, sono Don Bachi, ovviamente è chiaro che se sono qui è per portare i miei saluti, visto che per me è un po' particolarmente difficile potermi muovere e venire a Ischia perché comporterebbe allontanarmi dalla sede del mio lavoro. Però sono voluto essere presente e ovviamente io faccio parte della DILA, sono contento per questo perché so che si prefigge scopi assolutamente utili, importanti culturalmente e saprete anche che ho partecipato al concorso 8 milioni con una mia poesia, lo farò ancora con una seconda, al momento Ischia per me rappresenta tanti bellissimi ricordi, mi sono capitate tante belle cose, ovviamente sono stato benissimo, un soggiorno straordinario di lavoro e vacanza ovviamente, non si poteva fare altrimenti, quindi particolarmente contento di essere qui almeno virtualmente in video con voi e vi auguro buon lavoro. Gentili ascoltatori, buonasera. Sono Nick Pantalone, cantante, chitarrista e autore di Ischia. Per me è un grande piacere partecipare alle vostre trasmissioni, collaborando al progetto di Roberta Panizza e Bruno Mancini, La mia isola. Gli canterò mie composizioni o canzoni del repertorio classico napoletano. Buon ascolto. La sua missione di Katia Massaro, lui è l'amica di Monti Mancini, ma Katia Massaro è anche rappresentante di Davis MSNC, un'associazione che è andata ben oltre i confini, i confini scrittali, sta portando avanti quella che è la lotta, è un'associazione che è stata interstituita, è diventata una figura, un'istituzione. E' va a dire che a momento stiamo lavorando intorno a una reconforza, una musica, diciamo, per non vedere lo stato del mare di Torno. Il mare di Torno è un dominante, ci sono anche un'iniziativa. Ai nastri di partenza, la settimana di manifestazione per l'iniziativa 8 milioni, organizzata da Dila e da Bruno Mancini. Si apre in grande con un concerto lirico, abbiamo qui la cantante Paola Occhia. Allora, com'è andato questo condubbio con Bruno Mancini e con questa manifestazione? Allora, intanto ringrazio Bruno Mancini per averci invitato. Il contatto è stato da Mareo Luisa Neri, che la ringrazio, tramite la mia pianista Santina Mici. E saluto tutta Ischia, la bellissima Ischia, unica nel mondo. Spero che godrete di questa esecuzione che vi stiamo proponendo. Grazie e un saluto col cuore. Ciao. Un cordiale saluto a tutti voi telespettatori da Luciano Soli. Buongiorno, sono Peter Ciani. Sono lieto di prendere parte a questo progetto ideato da Bruno Mancini e da Roberta Panizza. Da Ischia a tutta l'Italia, io dedico la mia Ciao Italy. Buongiorno, mi chiamo Vito Nicola Paraviso e sono un musicista, autore e didatta. Sono qui per dare un saluto a tutti gli amici dell'associazione culturale da Ischia l'arte, di cui mi onoro di far parte e di essere anche un socio con noi. Mancini che mi ha dato la possibilità di poter partecipare a questo evento e quindi facendo parte di questo mondo Mancini che si... In questa e in altre serate vi preparrò un programma di musica classica, augurandomi di trovarvi ogni volta più numerosi. Roberta Panizza Tra Capri e Sant'Angelo Sorridi a queste onde antiche, l'eterna patria di Marinai senza paura. Tu che viaggi sempre i vortici del nulla e non sai chimere per la chiglia, le schiume d'arcobaleni e le incerte scie di luminosa pace. Rinunci al guado in questo attimo di luce ma non ti cieli. Per chi ti cerca, urli come brace. Una cosa importante è questo, il tema di queste 20 poesie in generale è il mare e il mare è ovviamente Ischia. Il mare è Ischia. Ischia è il mare. Antonio Meccanini Mare O mare non nascere O mare è il mare E non lo sa Cata fa lavoro Edoardo De Fuglia Un solco continuo scavato da natri invisibili La scia bianca immacolata si perde nell'azzurro Il vento scompiglia capelli e arruffa pensieri Gambiani e delfini danzano intorno alla barca Suonando sinfonie sul pentagramma delle onde Così la vita che scorre intorno al mondo Versì la mera Das mera E il mare Pelagos Il mare Si ama e si te Calo, sereno, benefico Violento, cubo Capriccioso e violento Ha cullato la vita E ha dato la morte Così la vita che scorre intorno al mondo Pace, silenzio Bolle che salvano argente Una morena si affaccia e ti guarda Un anemone apre i suoi colori Un rombo assale e mangia un latterino Così la vita che scorre intorno alla liga che leggerà questa poesia Io, l'ultima donna in Genova Forse ti farò male se ti spazzerò con le mie radici Cresciute lentamente nel paus dell'esperienza Delle altre effettive E delle zone fragili Solitudine precedentale Sovra i limiti di pancia egoista E i tratti dell'animo più sincero Poiché è tutto di verità Sono troppo parziali Tutte le solitudine sono sempre parziali Deve essere paziente Forse l'antano dai mille monti e mille mali Fissate solo sulle mappe Della domani Della domani astratto Sarò un labbro della vita Un pino sulla riva L'avvento eterno Più eterno del mondo Che oggi riposa sulle nostre labbra per andare via Forse attraverso il presente così parziale Porta il mio respiro pesante E non lo gerghetto giù Porta il mio respiro leggero E non lascia via Poiché io respiro E se mi è possibile nel vento Seremo il mio ultimo estatino L'ultima donna ingenua Che ho armato marinaio mio Fugito dal tuo ultimo mare Che può eterno amare Per incontrarci nella spiaggia A ordinare sotto i gabbiali Sempre più rossi Nel tramonto prematuro Seremo sotto del nuvole sempre più nere Io l'ultima donna ingenua E tornerò senza memoria Della solitudine trascendentale Per amare monti, venti, mare e per fidarmi di te Mio marenaio fuggito dal mare Prendi il mio respiro Della tua bella stanca Per raggiungere i primi piri di domani Buongiorno, sono ancora Don Bachi E oggi, nonostante il caldo Sono qui che mi va di leggere un paio di poesie di Bruno Mancini La prima si intitola La notte è finita Finisce una notte di ufo e di riso Arrivi da un giorno qualunque In un tempo di scelte Sopra un litro di noia Ancora, ancora più folle Mi prendi la storia Mi prendo il presente Albore E sono passate le tre E sono passate Ti manca l'attesa Ricordo le notti Resisti agli affetti Più certa di me Rovisti E a poco La luna seduta sul mare Più fine che amore Aldunque Anch'io Mi affanno di domande Che sono il vento E il capitano del mare E del vascello Che sono penna E sono carta Che sono Io Come nessuno Già qui seduto Da giorni immobili Che attende il cenno Delle labbra aperte Oltre il languore fisso Nei tuoi sensi Eri Non ieri Profumo Immensa siepe di coralli Troppi e inutili ricordi Per l'impossibile Di una lontana primavera Violento Un mio uragano Quasi a timor Di tintinnini Vicine campane Schizzachicchi Di grandine Sui vetri Staccasti un figlio Dall'albero Di melo Biondo Di spore E di speranze Eravando Del ferro e del fuoco Per Napoli A vele Nenie E minnananne Tacquero per lui Matti Poati di bombe Ora La bocca Resa sottile Dagli anni E dal male Inghiotta i suoni Perché io Non soffra All'ultimo soffio Di pensiero Alla forza Di perderti Rinasco Maturo Mi esco Mi alzo E nel torpore Mi spengo La luce Con l'occhio Infusè Mare Io C'è Le chine Stella Se ha Dormuto Un braccio A me Si Stato Tu Che Mi hai Imparato A dire Voglia Bene Si Stato Tu Quei noti Appassionati Sta Canzone Non Dice Chi Parola Furastiera Sotta Luna Ma Dice Che Voglio Bene Sulla Te Is Chi Assi Tu Si Tu Che Fai Parlare Napolitano Is Chi Assi Tu Si Tu Che Fai Capire Che Dell' Amore Numun Ciele Mare Nu Su Ne Vita E Core L' Ore Da Giu Ventù Is Chi Asi Tu Adesso Leggo delle poesie di Bruno Mancini In un carcere Ammazzano Un uomo L'arco S'apre rotondo Lampade a coppie aeree Badigli Avanza un uomo dal fondo Colonne reggono l'arco Passa guardiano Badigli Prende il suo posto di un'ora Colonne reggono travi Salza e cammina Silenzio Conta le lampade passando Pesta le colonne con forza Misura l'arco Uscendo In un carcere Ammazzano un uomo Prende il suo posto di un'ora Un uomo Un uomo Quanti i beno Lampade passando Un uomo Prende il suo posto di un'ora Un uomo Un uomo Di un uomo Un uomo Grazie. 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 Carissimi amici ed amiche, eccomi qui a proseguire nella lettura di tutte le poesie presenti, nell'antologia adotto una poesia che appunto vede coinvolti autori di tutte le regioni d'Italia e che sta veramente avendo un grosso successo, veramente un grosso successo. Ischia, fine di un'estate, di Luciano Somma. Di fronte in mare, calda la sabbia spesso infuocata d'agosto, laggiù il castello aragonese sotto una distesa d'azzurro a luce nuova e mi riporta alla mente secoli di storia. A sera, là sopra Campagnano, col verde attorno e tanti amici insieme a festeggiare la fine di un'estate, ormai alle porte, sulla terrazza, alla parete, l'occhio di un ramarro che mi guardava quasi per l'espetto. Qui Pietricciani, cantautore, residente in Australia, figlio legittimo della Sicilia, adottato da un'isola più grande che si chiama Australia, quindi isolano per natura. Orgoglioso di far parte di questo gruppo ideato da Bruno Mancini e da Roberta Panizza, sono venuto a voi e quando mi è stato chiesto di scrivere la sigla, perché veramente mi sono sentito onorato di questa cosa. Cosa che ho fatto è che poi l'ho fatta seguire da due canzoni per due mie espressioni e impressioni sull'isola, che una l'ho chiamata Ischia Ischia, la seconda l'ho chiamata Ischia Marrana. Non chiedetemi chi mi ha suggerito questo titolo perché ve lo dico, Bruno Mancini. Spera l'adorata in mezzo al mare, Spera l'adorata in mezzo al mare, Ho il tuo castello aragonese, Sei lo splendore del martireno e del mediterraneo. Ischia Marrana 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti per la presenza qui questa sera. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.